nella tradizione dell'Islam è un angelo che ti dà la morte, un angelo di Dio, lo manda Dio. Quindi la morte è un angelo, non è uno scheletro con la faccia, è proprio un angelo, è l'angelo del Signore. È l'angelo delle regole, sta sotto i comandamenti di Dio, non è che fa quello che gli pare, va a prendere le persone, si comporta con le persone con pietà, non è crudele, già gli uomini sono crudeli abbastanza, l'angelo della morte non si comporta una. Arriva, ve la faccio breve, arriva una persona semplice, un artigiano, arriva dal sultano sconvolto, in piena notte, e vuol parlare col sultano. Allora gli dico: ma sei sicuro di voler parlare col sultano in piena notte? Se lo svegliamo questo, devo assolutamente parlare col sultano perché sta succedendo qualcosa di terribile. Allora svegliano, il sultano è arrabbiato, è stato svegliato in piena notte da un pezzente. Cos'è questa cosa terribile che sta succedendo? L'angelo della morte si sta comportando male e questo non può succedere. Spiegalo. Sono in bagno e mentre faccio i miei bisogni vedo l'angelo della morte che mi guarda dalla finestra. Sono con mia moglie che faccio l'amore e vedo l'angelo della morte di accanto che mi guarda. Sono terrorizzato. Sono al mercato e vedo l'angelo della morte che guarda me. Non si deve comportare così, lui non è crudele. Cosa sta succedendo? Sta succedendo qualcosa di gravissimo a livello cosmico. Se l'angelo della morte si comporta così, che mi prende, ma non si deve comportare così. L'imperatore dice: cosa posso fare per te? Lui dice: guarda, io ho i parenti a Samarcanda, tu hai un cavallo alato, hai un grifone, è una leggenda sufi, però è bello quello che vuol dire. Tu hai un cavallo alato, una grifone, fammi andare a Samarcanda, che va a una velocità incredibile, da sfuggire qui da Baghdad, che c'è l'angelo della morte, che si comporta male, no? L'imperatore gli dà il cavallo e lui arriverà in pochissimo tempo a Samarcanda. Torno tutti a letto, di nuovo si sente bussare alla porta. Arrivano i servi dal sultano e dicono: signore, c'è una cosa incredibile, cosa sta succedendo? C'è l'angelo della morte alla porta. Dice: qui sta succedendo qualcosa di terribile, ma io sono il rappresentante di Dio. Come lui è il rappresentante di Dio, sono il rappresentante di Dio, quindi adesso ce la vediamo frappare. E si affrontano, ha paura, Strano, è bianco, la leggenda dice che lui diventa bianco, entra l'angelo della morte dentro il palazzo e subito il sultano lo aggredisce. Cosa sta succedendo? Come ti stai comportando? Tu non ti puoi comportare così, Dio non vuole. L'angelo della morte dice: perché cosa sto facendo? Io sono qui, sono venuto a cercare, dice l'angelo della morte, dice il nome di questo, suddito che era appena scappato. Tu non ti puoi comportare così, lo so cosa hai fatto con lui, no? E l'angelo della morte dice: è vero, io non mi posso comportare così, ma sono stupito, sono incredibilmente stupito, perché Dio non sbaglia mai, Dio non può sbagliare. Certo, dice il sultano, infatti tu non puoi sbagliare, tu stai sbagliando, che stai terrorizzando la gente, vieni anche a casa mia in piena notte a terrorizzare me, no? Gli dice: tu non ti puoi comportare così, ma io sono stupito. E il sultano dice: ma di che cosa? Ma Dio mi ha detto di andarlo a prendere domani a Samarcanda. Ma Dio non sbaglia mai. Dio non sbaglia mai. E io ogni volta che lo vedo dicevo: ma come faccio? Andare a prendere domani a Samarcanda, che quello lì, al mercato. Come faccio ad andare a prendere domani a Samarcanda che sta facendo l'amore con sua moglie? Come faccio? Perché Samarcanda era lontano settimane di cammino, se non ci andavi con un grifone alato, no? Con una magia. Quindi non è possibile, Dio non sbaglia mai. E io lo seguo e sono stupito. E domani mi tocca andare a prendere Samarcanda, ma chi c'è a Samarcanda? Finita la storia. E è una storia sufi, perché il cavallo di Samarcanda è molto significativo. Con questa fretta, dove corri? A Samarcanda? Se lui se la fosse presa comoda avrebbe fregato l'angelo della morte. Stiamo correndo con la fretta verso Samarcanda. Ecco perché nel Qigong il simbolo del Qigong è la tartaruga. Qualcuno di voi mi ha chiesto: ma esiste lo stile della tartaruga? Sempre in questi giorni. Lo stile no, ma nel Qigong è molto importante, perché rappresenta la quiete, sapere respirare, prendersi tempo. I'll read the girl and dreaming no subscribe.